Voi sapete vedere che aquel dimenche che just avant la est del nostro Damo de Lourdes è scalato di la Gleisa, la resto e dimenche e di pensare a Sparaus e di sicuro della situazione a me il Covid non si trova tutta l'umanità hanno l'impressione che è tutto il mondo che è malato, il mondo intero. E avete visto, per cominciare, la meditazione che sta arrivando della Bibbia, che c'è des libres ben cultés, agita leggere le libri di Giobbe, per sapere, stavo facendo la Bibbia, è presentato come un meno recunte e è una storia che sapete la storia di Madame Marquise. Il faut bien que je vous dise, il y avait Job Esparel, era un type plein installé, più juste, digne, che venerava le Dio e tutto d'un corpo per ensagare di mettere a prova e per vedere se delle malure si è capace di servire Dio come cantello di bonheur. E tomba tutte su e comincia a dire lavoro che si cramo come vedevo uno che tenuto l'aivo per tutto il lavoro che si cramo poi le vestiali che cominciano a morire e tutto il cavolo del proprio di paese e la malattia dei sulfiti dei sardigni quella in oro e per acabare che ti attrappo la malattia nel terribile del popolo che si appellava la lepre e tu caperate mignos tu sannus e giudente e sapete vedere che la rappresentazione ufficiale di Giobbe è che la vuoi buttare in dehors dello Stato come un pestiferato e la vuoi mettere su un re il y a des sensi. Et donc, aquí la situation des gens. Et dis à quelle situation va pas désespérer de vivre, tutti los che ensaggiano delle tutte e arrivano a casa. E gli adulti forse obesi che vengono ensaggiare delle sus capo. E a volte che il passaggio un disco, una riflessione sul finalmente, su che sapere. Il nostro vito, esatto, per s'accavare. E più di che si può pensare. E come le riu du Ticinè che si può occupare. È un'immagine che vedete qui nella Bibbia, ma che l'immagine viene greca. È la parte che cupo le riu, sono le parti che cupo le riu della Bibbia. È una tradizione che era dell'epoca greca che è venuto della filosofia greca della Bibbia. È un'immagine che conoscete tutti. E da che momento ho potuto essere completamente desesperato, completamente perduto. Gli ha forse pregato nella Bibbia che va di quel senso. Sono smagliamenti delle saude, dei profondi, la mamma che dorme, di un ben privo, un metrodi, credi capatusi e vedete che l'ho pregato un malato che si viro capati e dire Vangeli avete una sorta di risposta la risposta è che vedete Gesù che nous dit spera che sia venuto del mondo che sia sortito se un sortito do céu, se un débarrato sulla terra e di partaggiare le sorti dell'umanità e di mai nasce del paese di momento monesce di questo momento può morire sulla croce. E qui il messaggio essenziale del cristianesimo e
avent un Dio che è venuto portare din sa vita e per sa morte, dico da capo, le patimenti di tutte le ore. E bisogna come insegnato dell'Evangelo ed è ben una forza che in crescendo che è la forza di Dio, l'Esprit di Dio, l'amore di Dio, nous può revisurare, nous può mettere dritto. E l'asseno essenziale da che Evangeli è che lo hanno vero mai di sicuro che erano malauto di gustato e che Gesù viene per lui la tocco e gli appagna le ferre e la vedono di Evangeli se le vuoi e se vuoi allora segui vedo che la superano non va presto perché avevo bisogno di avere mai e alla fine perché Gesù parlava e da che tempo la gente non era su e tu ci pare che sicuramente avevo bisogno di non valendo che non era più e di chiudere nel libro il pastor Cudinello il Cudinello e gli ha detto che riporto da mano perché mi dica a pietà e avevo bisogno di avere non su e dunque a chi lo vede il servizio e ben Jacopo vuol dire che quand Gesù divenga inumano se levant, c'est-à-dire ressuscitato come un cantero morto quand Gesù era morto da tumbo e si presta a servire e servire Dio è ciò che nos è demandato. Nos è demandato di nostra esistenza, del nostro vita di cada giorno, di vivere e di riconoscere che tu non vieni du Signore, tu vieni da tua, tu vieni di più e il nostro vita può essere un grido di patimenti, di rivolto, può essere contento, come avevo cantato tanto di durare, per tutte le sere, per tutto che nos ha donato, a quel cantico della creazione, che tu non trovavi le famose credo del paesaggio che cantava nel sito del corpo, almeno se nel bus, e Giacomo, e per la maestà del cielo, per le scale, per l'acqua del Rio, per l'auger del canto, per tutta cosa, buoni che dà un Dio tan pulito e tan bello, Dio d'amore, Dio che viene nos bagna la vita e che vos, che non tenga se dava più per te servire, dritti di la verità, la buona regola. Chi ne credi a che messaggio? Noi ne facciamo parte sicuro di portare il nostro corpo tutte le luci che patiscono, tutte le luci che sono sul, vediamo, abbandonate, faccio al momento un sun all'ospedale, dove sono stati ieri, portare il nostro corpo che potete trovare a che rescola per la visita e l'attenzione di tutte le luci che soignano i malati, tutte le luci che li visitano. Sapete che il servizio ufficiale della Chiesa dei visitati dei malati, dell'assistenza e le che vanno da Stato di ieri, le che vanno all'ospedale. Durante questa settimana, per esempio, all'ospedale di Montalbano per bagliare il sacramento del malato, il nome che colleghi del Bugliano, che avevo demandato, e poi entrare in l'ospedale. Tutto lavorato, perché a causa di voi, e grazie alla moglie che vendiamo, tutta la porta sul diverso. Il y a des monde che sono servizi a quel servizio di smalauti è importante, di causa e questo è stato il servizio primo della Chiesa. Che dice davvero, che riconosce, non te ne nomina su che vuol fare la Repubblica francese, che riconosce che è la Chiesa la prima che ha inventato quel servizio di ospitalità dei smalauti da visitare i prisonieri, dei bastini, di stanze per accogliere i smalauti, dei ospizi
e al Dalmejano gli avevo perduto dei gruppi religiosi che si cargavano giustamente di tutte le luci che erano prevalate, di sognare, che avevano dei pestos e dei momenti terribili, e essere les héritiers da quella carità universale. L'esercito, tu ne parlavi, della necessità di una carità universale che porti tutti i malati su tutta la terra e che potesse parteciare la vita del mondo e che avesse quella volontà di non essere più migliore per servire il Signore.